Una visione d'amore, che mi tormenta il po' di me, e nel mio sogno vivo per te, solo per te. Pioque si chiamino... Grazie! Silenzio! Lasciatelo parlare. Grazie ai colleghi! Grazie anche per quelli che hanno fischiato. Cantiamo piuttosto la nostra canzone preferita. Ma qui parlano, cantano, suonano, fanno tutto loro. E noi? Noi? Noi invece faremo quattrini. Là!